Musica Oh dai, ballate, fate qualcosa Alinea, balla No, ferma lì, ferma lì Alinea, guida Alinea, guida Guida, guida Guarda, tata Si, ma no, così, tata Senza mani C'è la polizia Ma non si sa, nessuno te lo vuoi sapere Non si sa, nessuno te lo vuoi sapere Grazie a tutti.